Bentornati amici di GTA IV, pronti per una nuova missione! Hey, wake up, you fucking junkie! I'm awake. I was just wishing you'd leave. Hey, hey, sit down. That's pretty good gear. I'm pretty high. Good for you. Okay. Don't get sanctimonious on me. Okay. Why'd you do this to yourself? Because it feels nice. Because it feels better to be high than not. Does it stop you thinking? It stops you caring, which is even better. So, what do you care about? I care about getting people back who claimed I was a grass, people who used that to steal shit off me. Maybe that's what your brother was talking about when they said you needed help taking care of all the business. Sure. I mean, I ain't a saint. I ain't a man of principle. I messed up, but I tried. I made a mistake, but I admitted it. We all make mistakes. Exactly! And this guy is still threatening to kill me and my family! What's his name? Bucky Sligo. Bucky Sligo. I heard he was living in Alderney. Can you get access to the police computer? Sure. Fine the fuck. Shut him. And his pals up. Okay. His pals up. Okay, guys. We'll see you next time. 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 Oh, no. Eccola. Eccola, eccola. Oh, there are two. Eccola. Bucky Sligo. Truniala. Get that shit out of my face. Hey, Derek. Apparently, your guy hangs out at the burger shop in the Alderney. Go check it out. Make sure his boys are there. I went there all the way. What if he's alone? Keep the police car. He'll see you and think you're taking him down. First thing Bucky will do is run back to his crew. Fucking coward. I'd rather let everyone go down than him take a ball alone. Told me how, didn't he? I guess he did, man. I'll tell you when it's done. I'm not in the mood for this. Anzita. Mizzica. Anzita. Tutta cambrottamata proprio. Burger shot. Burger key. Let's go. isia Get up. popular magic. You're welcome MIKEY. You're welcome. Let's go. Get up. Let's go. Let's go. α referenceBEWALK&A迷 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Badonna che pro Mi sono preso una bella trebbiata qua Dov'è l'altro? Falveloce, ce n'è ancora una Falveloce Via Vai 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 Prendila, prendila I gambe sono Giambe Qua è colpa tua Perché ho provato a spegnere la radio Ok ragazzi Scappiamo Scappiamo in mezzo ai campi Questa è una buona idea Ecco adesso gira a sinistra Faccio vedere, vai avanti No vai appena vedi il buco qui nel muro Ce n'è uno però Ecco entra lì qui Ci dovrebbe essere la Subaru da rally Continua di qua C'è un bimio Vaici piano col gant Se no c'è un bimio Continua Di qua No continua Ho capito Non è più sinistra Ok allora Qui dietro Vai di qui Sinistra Non c'è Non c'è raga Non c'è Eccola Eh bravo C'è la polizia che ti segue Dammi a me C'è la polizia che ti segue Madonna Puttana bastarda Puttana debova Guarda Questa scappo io subito Eh grazie Illuminami un attimo Come era nascosta lì Eh super nascosta Sta lì BMW Boh Non la possiamo più usare Ci pensa lui ragazzi Cagnacci di merda Ma pensa te che sfiga Dai venite Butta giù l'elicottero No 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 Perché? Non ce la fai Non posso morire Sennò dobbiamo rifare Tutto Dai prendo questa Ma subaro Volevo guidare Eh Ho un bagliato Eh Devo andare Dove sono i palazzi Perché l'elicottero Non mi può più seguire Ho un tunnel Qualcosa Prendo il tunnel C'è il posto di blocco Vendo il tunnel Ah no C'è il posto di blocco Via via Dai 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 Corri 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 Gira a sinistra Dai eh Cagnacci Ok ragazzi Aspettiamo un messaggio Dice Niko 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 My boy Good to hear your voice Speak to you I mean Darren You okay Bucky and these boys Are dead What Sorry I light off for a second Bucky dead Good Yeah A lot But dead It's all the same though Isn't it Living Dead Good Bad Right Ok ragazzi, direi che per oggi può bastare qui, missione completate, lasciate un mi piace e un commento e alla prossima, ciao a io!